Ti ho cercato nel mio buio per tutta la vita, ho fatto in tempo a trovarti e ti stringo le dita, la mano è una sola, la testa è la nostra, una e una sola, nell'autunno avanzato. Stratifichiamo il presente tra memoria e desideri, rocce friabili al tatto, oggi appena più di ieri. Come ho fatto, come ho fatto a smarrire il mio tempo, a cercare ciò che avevo e mi aveva nel cuore. Resta un mistero lucente, striato da entrambi di pathos e dolore, ma un mistero vitale che ci unisce al risveglio, che mi parla e mi ascolta, dentro gli anni e nei figli. Un mistero irrisolto, ma forte, che mi tiene la mano e mi carezza lo sguardo, come fosse un'impronta, che mi è indispensabile, mentre ti guardo dormire per l'unica volta che conta.